Sì, sacrificato per gli altri. Non dico santo, ma almeno beato. Sì, lo devi fare. No, no, scappa, scappa, scappa. No, no, perciò lo sto andò, perciò lo sto andò. Allora, facciamo due volte che dobbiamo finire. Allora, arrivo in giro a scavalco. Sì, ma non metterlo qua. Sei bravo, ma lo sei arrivato già su. Vai, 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 tira. Abbracciati. Se la fa, se la fa. Allora, arrivo in giro a scavalco. Oh, yeah. Vai, che ci sei, dai. Tirati su. Tirati su con le braccia. Vai, sì. Vai, vai. Non mollare le braccia. OLE, è fatta, è fatta. È fatta. Devi scendere. Vai, tirati su. Vai, vai. Metti i piedi, metti i piedi là. OLE. Si volano, eh. Vai, vai. A me. Dov'hai, dov'hai. Dov'hai? Dai. Dov'hai. Sì, si, si. No, no, vc è! Non vabbè! Non v puedo, non vado! No, no, no! Ho deciso! No, no! Ci ha fattu!! Ci ha fattu!! Vai!! Non vado! Non vado sino al barito arrivare. Ancora vado a me. Non vado, no! Non vado. Stava stecchio A che cromo tostiamo Vai, a che cromo tostiamo Dessimo stacolo Eh, buonanotte Ho avuto passato ora Basta ragazzi Mamma mia